Da erotismo sì di Bruno Mancini, il brivido più lungo, ti vedo seduta ogni giorno, una mano gingilla tra i riccioli accarezzandoti la gola, il cavalletto attende le curve, le tinte, le forme, a volte una coda di auto rallenta il percorso del bus ed io ti guardo fremere per un attimo più lungo, ti voglio sdraiata una notte, una mano gingilla sul mio petto accarezzandomi innocente, il calice attende le bollicine dello sballo, a volte un sorriso ferma del tutto il tempo ed io ti guardo nuda, prima del brindisi più lungo, tunnel dietro la curva, un attimo e tu già mostri avvinto il prima con il dopo, il buio mescolerà per noi il sogno e la realtà, a volte, stavolta, vincente è la passione e tu mi inviterai al brivido più lungo.